Mi chiamo Paul Chima Ago, sono un nigeriano, vengo da tribù di Igbo che si trova nella parte orientale della Nigeria. Appartengo alla congregazione dei figli di Maria Immacolata, fondato da San Lodovico Pavoni. Provengo da una famiglia cattolica, una famiglia dove si mette Dio al primo posto in tutto ciò che si fa. Vengo da una famiglia numerosa, siamo 12, 4 maschi e 8 femmine. In effetti ci sono 3 coppie di gemelli nella mia famiglia e io sono tra questi gemelli. Purtroppo una delle mie sorelle è scomparsa 7 anni fa. La mia vocazione al sacerdozio è nata in una famiglia dove la fede è vissuta in un modo molto sereno. Crescendo in una famiglia religiosa sono sempre stato portato alla fede cattolica e ai suoi insegnamenti, è messa anche tramite dalle esperienze in parrocchia, come il fatto di fare cricchetto di osservare il parroco mentre celebrava la messa. Alcuni sacerdoti che ho conosciuto da bambino mi hanno aiutato a comprendere meglio questa chiamata. Allora, questo desiderio è stato ulteriormente potenziato dal mio coinvolgimento in altre attività parrocchiali e infine dall'ingresso nel seminario minore della mia diocesi. La mia decisione di intraprendere il cammino verso il seminario è stata un processo graduale, non c'è stato un processo istante di illuminazione, ma una consapevolezza interiore di un'idea e di un sentimento. Posso dire che l'idea di andare in seminario per poi diventare un religioso e sacerdote era già presente sin da quando ero bambino. Ho iniziato il mio cammino verso il sacerdozio nel 2003, preso il seminario di Bonus Pastor Bosina, un seminario minore appartenente alla diocesi cattolica di Olo in Nigeria. Prima di impegnarmi definitivamente in seminario, cioè dopo il seminario minore, prima di iniziare il seminario maggiore, ho incontrato la mia famiglia per chiedere il loro consiglio e sostegno e per il passo che sta per compiere. Il tono della mia voce durante quell'incontro era carico, pretesa e vulnerabilità, poiché non sapevo cosa aspettarmi o come avrebbe reagito la mia famiglia. Tuttavia hanno accettato e con la grazia di Dio e accolto la mia decisione con immensa gioia e mi hanno offerto il loro amore e incoraggiamento, rassicurandomi che stavo facendo la scelta giusta. Le loro parole di saggezza e il loro tono di voce rassicurante hanno avuto un impatto cruciale nel mio cammino verso il sacerdozio. Sarò per sempre grato alla mia famiglia e per il loro sostegno e la loro guida incondizionata, che mi hanno aiutato a diventare la persona che sono oggi. La mia
ispirazione è venuta dalla mia fede e dal desiderio di servire Dio e il suo popolo. Era una chiamata che non potevo ignorare, è un cammino che sentivo essere il mio vero scopo nella vita. Credo che Dio abbia un piano per ognuno di noi e per me. Questo piano era quello di entrare nella vita religiosa e poi nel sacerdozio. Le vocazioni possono essere solo frutto della preghiera. Allora, nel mio cammino ho fatto molta preghiera, la preghiera delle persone di buona volontà non mancava anche. Sono certo che Dio ci chiama solo a fare ciò che soddisfa i desideri più profondi del nostro cuore. Il processo di discernimento deve concentrarsi sulla coerenza tra la propria volontà, persona e la sua volontà, cioè la volontà di Dio. Ripensando al mio periodo di formazione, non posso fare a meno di ricordare i momenti in cui ho vissuto una crisi vocazionale. È stato un periodo di incertezza e dubbio, in cui ho messo in discussione la mia chiamata e il mio scopo nel perseguire una carriera nel ministero. Il peso della responsabilità e delle aspettative unito alle mie difficoltà personali mi aveva oppresso appunto da sentirmi sopraffatto. Durante questi momenti di crisi, il brano di Matteo 11, 28, 30 mi ha profondamente ispirato. Il tono dolce e confortante delle parole di Gesù. Venite a me, voi tutti che siete affaticati e oppressi, vi darò riposo. Prendete su di voi il mio giogo e imparate da me, perché io sono mite e umile di cuore, e troverete riposo per le vostre anime. Il mio giogo è dolce e il mio peso leggero. Mi ha offerto il conforto e la riassicurazione di cui avevo tanto bisogno in quel momento difficile. L'immagine di Gesù che mi invitava a deporre i miei pesanti fardelli ai suoi piedi, a trovare riposo nel suo cuore mite e umile, mi ha dato la forza di perseverare e di affidarmi alla sua grazia. Questo passo ha continuato a ispirarmi e a guidarmi durante tutto il mio percorso in seminario, ricordandomi che non sono sola nelle mie difficoltà e che io posso sempre rivolgermi a Gesù per trovare conforto e riposo. Il mio consiglio per i giovani è di non smettere mai di imparare ed esplorare. In questo mondo in rapida evoluzione è importante rimanere curiosi e aperti di mente. Consiglio loro di cogliere ogni opportunità per ampliare le loro conoscenze e competenze, sia attraverso l'istruzione formale che attraverso le loro esperienze personali. I giovani, devono lasciare la diversità per comprendere i diversi punti di vista, per credere in loro stessi e le loro capacità e non lasciare mai che la paura li impedisca di raggiungere il loro pieno potenziale. Devono ricordare che il loro futuro è nelle loro mani. Devono sfruttare al massimo ogni opportunità e non smettere mai di impegnarsi per la crescita e il miglioramento personale. Una delle sfide principali che la Chiesa si trova ad affrontare
oggi è la crescente disconnessione tra le persone e la loro fede. È un mondo frenetico e materialista. Sta diventando sempre più difficile trovare il tempo per la riflessione e la crescita spirituale. Come futuro sacerdote considero mio ruolo e responsabilità aiutare le persone a riconnettersi con la propria fede e guidarle verso una comprensione più profonda dell'amore e della grazia di Dio. L'aspetto più gratificante è assistere alla trasformazione nella vita delle persone attraverso la fede e la grazia di Dio. È bello, comunque fa parte del loro cammino spirituale. In queste ultime settimane sono preparato per la mia ordinazione sacerdotale sentendo un misto di emozioni. La sensazione predominante è stata di eccitazione e attesa, mentre aspetto di compiere il prossimo passo nel mio cammino spirituale. Ma insieme a questa eccitazione io sono anche nervoso. Questa ordinazione rappresenta una tappa fondamentale nella mia vita e non posso fare a meno di sentirmi un po' sopraffatto dal peso della responsabilità che ne deriva. Tuttavia, io sono pieno di un profondo senso di scopo e determinazione nel realizzare la mia vocazione e servire il popolo di Dio con tutto il cuore, specialmente i poveri e i bisognosi, che il mio padre fondatore, San Lodovico Pavoni, mi ha affidato. Insomma, sono pieno di gratitudine e umiltà per questa incredibile opportunità e amore da parte di Dio verso di me. Celebrerò la mia ordinazione con una prima messa di ringraziamento in Italia e poi in Nigeria, e la mia terra di origine, circondato dalla mia famiglia, dai miei amici e dai colleghi sacerdoti che mi hanno sostenuto e guidato in questo cammino. Cercherò anche di continuare a dedicare del tempo alla preghiera e alla riflessione, invocando la guida e la saggezza di Dio mentre inizio il mio nuovo ministero. In definitiva, celebrazione della mia ordinazione, spero che sia un'occasione gioiosa in cui coinvolgere altre persone, soprattutto i giovani, a ringraziare con me il Signore Gesù e a lasciarsi avvolgere dal suo amore e dalla sua amicizia.